Iscriviti al canale e non dimenticare di cliccare sulla campanella per ricevere una notifica ogni volta che viene pubblicato un nuovo video. La Santissima Trinità è una delle verità più profonde e misteriose della fede cristiana. Il Padre, il Figlio e lo Spirito Santo, tre persone ma un solo Dio. È attraverso la Santissima Trinità che conosciamo l'amore di Dio, la redenzione in Cristo e la guida dello Spirito Santo. Quando preghiamo la Santissima Trinità, ci sottomettiamo a questa potenza suprema, riconoscendo il loro ruolo unico e significativo nelle nostre vite. La seguente è una preghiera della sera alla Santissima Trinità. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, giungiamo a te in questa serata, con cuori umili e grati. Ti ringraziamo per ogni benedizione che abbiamo ricevuto durante il giorno, per ogni momento di grazia, ogni sorriso condiviso, ogni sfida superata. Grazie per la tua presenza costante e confortante nelle nostre vite. Padre Celeste, ti ringraziamo per averci creati a tua immagine e somiglianza, per averci dato questa splendida terra su cui vivere, per averci amato così tanto da inviare il tuo unico Figlio a morire per noi. Chiediamo il tuo perdono per i momenti in cui abbiamo mancato di rispetto alla tua creazione e il tuo amore per noi. Gesù Cristo, figlio del Padre, ti ringraziamo per il tuo sacrificio sulla croce, per averci redento con il tuo sangue prezioso e per il tuo insegnamento che ci guida verso il Padre. Chiediamo perdono per le volte in cui abbiamo mancato di seguire il tuo esempio d'amore e di servizio. Spirito Santo, soffio di vita, ti ringraziamo per essere il nostro consolatore e guida, per averci dato i doni che necessitiamo per servire Dio, i nostri fratelli e sorelle. Perdonaci quando trascuriamo di ascoltare la tua voce sottile ma costante nel nostro cuore. Mentre la notte avvolge il mondo e ci prepariamo a riposare, affidiamo le nostre vite alla tua protezione, ottrinità santa. Fa' che il nostro sonno sia pacifico, rigenerante e libero da preoccupazioni. A risveglio fa' che siamo rinnovati e pronti a vivere un altro giorno, secondo la tua volontà. Santissima Trinità, ti preghiamo anche per coloro che soffrono, per chi è solo, per chi non ha un tetto, per chi è malato. Possano trovare conforto nella tua presenza e speranza nel tuo cuore. Concludiamo questa giornata lodando e glorificando te, ottrinità santa, padre, figlio e spirito santo. Nelle tue mani affidiamo la nostra notte. Amen. Grazie. Grazie. Grazie.